mamma mia che fretta che ho oh mi sa anche bene questo colore si bellino però adesso fa anche caldo me lo posso anche togliere dentro in auto non fa freddo mi piace anche questo make up che mi sono fatta ma ho detto che non fa freddo però al brividino appena si sale si sente bene partiamo ciao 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 ciao